Poi metto un po' di menta E poi metto un po' di menta E poi dopo ci metto Tutte del sauce round E dentro il bлюдo siro E vuole Questa è la meringa di lamponi con un gelato al cischietto Cioè la vaniglia e con la salsa di fragole Questa qua è un dolce Cioè non è... Beh, a parte la meringa così c'è lo zucchero Però nel mascarpone non c'è il zucchero Non è un dolce leggero Si mangia col cucchiato E...